Ho imparato che la calma è molto più destabilizzante della rabbia che un sorriso disarma molto più di un volto corrugato Ho imparato che il silenzio di fronte ad un'offesa è un grido che fa tremare la terra Ho imparato che come un amore rifiutato non si perde ma torna intatto a colui che voleva donarlo Così accade per la rabbia, le offese Siamo noi a decidere se farci toccare o meno da un sentimento di qualsiasi sentimento si tratti Non importa se stai procedendo molto lentamente Ciò che importa è che tu non ti sei mai fermato